Previsioni per oggi, al mattino al nord, del tempo con cieli sereni, al centro, soleggiato con poche nubi, al sud, soleggiato con poche nubi. Nel pomeriggio, al nord, del tempo con cieli sereni, al centro, del tempo con cieli sereni, al sud, soleggiato con poche nubi. Previsioni per domani, al mattino al nord, del tempo con cieli sereni o velati, al centro, del tempo con cieli sereni, al sud, del tempo con cieli sereni. Nel pomeriggio, al nord, soleggiato con poche nubi, al centro, del tempo con cieli sereni, al sud, del tempo con cieli sereni.